Mi puoi schiaffeggiare il naso Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video Io sono Pixel e oggi siamo qui insieme a Cronius, ovvero a Christian Ciao E oggi faremo un'altra partita, un altro gameplay a Tricky Towers Ve l'avevo portato all'inizio del canale e mi ricordo che vi era piaciuto particolarmente E quindi oggi ho deciso di portarvi un nuovo video Detto questo, via con la sigla Perfetto, ci siamo, partiamo Nooo, quello col vento per cominciare Competizione speciale Ok E' difficile Un bel po' No, basta giocare col vento Basta seguire la fisica In teoria Che nessuno ha studiato Io sono un fisico eccellente Sì, sì Guarda, guarda che torre che ti ho fatto Ok, poi tu stai procedendo bene, quindi direi di mandarti No, ho sbagliato tasto Vabbè, non fa niente Anch'io ho sbagliato tasto E ho anche scazzato Va bene Mi hai fatto sbagliare tasto con la tua forza di volontà Esatto Ti ho influenzato negativamente Bene, continuo ad accadermi tutti i pezzi Ma è buono, è così Ok, vai Perfetto Questo mi aiuterà No, ho sbagliato Questo No, che cacchio fai? Questo mi aiuterà Nooo Sto facendo Ok, meno male che si è tolto Ho fatto una cacata Molta cacata No, tranquillo Non sei il solo Dai, ti mando un aiutino Ok, perfetto L'ho aderizzato Vattene il mio palloncino Mister palloncino Dai, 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 dai Ok, perfetto Ok, ok Tieni mo Che cos'è? Nooo Mettiti dritto Cazzo Volevo darti un Non mi reggono più col vento Eh, perché devi No, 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 no Devi metterli giusti Devi farti uno scudo antivento Sai dove te lo metto lo scudo antivento? Antivento Puoi colare Antivento Dai, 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 dai Dai, dai, dai Dai, dai No Cavi Madonna Cioè, ho visto il Vietnam per un secondo No, non ci credo Uno No, non è possibile Ciao No, non è vero Avevo vinto Ciao Sei consapevole che avevo vinto, vero? Per una volta che riesco a vincere questo tipo di sfida No, non ci credo Ecco Rompitapo Che palla O come lo chiami tu? Rompicazzo Allora, quindi questo lo posso mettere qua Guardalo che mi copia Ok Questo lo metto qua Questo lo metto qua Questo lo metto qua Questo lo posso mettere qua Forse sta un po' esagerando No, però ti sei creato una base di appoggio Mi piace quello che hai fatto Io Io non ti sto guardando quello che stai facendo Te lo dico Eh, meglio, meglio No, che cosa Provo Ho preso l'angolino Non ci posso creare C'è un po' l'ansia C'è un po' molto l'ansia Ma se io lo metto qua Cade tutto Si cade tutto per forza Io mi fermo Hai vinto Perché non ho voluto salire Guarda come Quanto è inclinato quello di arancione Nell'angolo Eh, sì Hai vinto comunque Ho l'ansia Eh Ok Allora, diciamo che io mi sono voluto fermare Perché potevo continuare Però non ho voluto rischiare Oh, è normale Quella normale posso recuperarti Vai C'erano questi momenti di silenzio e di concentrazione Che sono fantastici Intrattenere il pubblico? No, è il tuo canale Tu devi intrattenere C'è del pathos E quindi il pubblico è intrattenuto da quello Certo, no Questo dimostra che In multitasking in noi Non c'è No Parlare e mettere dei blocchi Decentemente Non è Contemporaneamente Non si può fare No Tu continui a darmi Questi blocchi grossi Pensando di farmi un dispiacere Ma in realtà No, assolutamente no Ti volevo dare una mano Ah, certo Ok Se no, ti stracciavo con troppa facilità Ah, certo Disse Ecco, perfetto No Ma perché non me lo fa inserire Questo malefico Dammi Ok Dammi tre parole Sole Cuore Amore No Penso più che altro vai a cagare Ma va bene Ecco No, mi sono No, davvero Io non dico niente Perché uscirebbero solamente insulti Ti rendi conto di quello che è successo Sì, sì Io ho visto il tuo conto alla rovescia E poi un pezzo che si inclina e cadeva Sì, sì, no Ma Tranquillo Oh, un'altra bellissima Rompicapo Un'altra tua bellissima vincita Direi Sti versi Ah, che sto pensando Che cacchio fare Ma E io che Che faccio Se mi cade Tiro giù Tutti i santi Io ho fatto quella cosa Ma non ci speravo minimamente Tu hai fatto una gran cosa Io invece Provo a far così Ma Eh, vabbè Se ti dicessi che ho finito Eh, se ti dicessi che tra poco ho finito anch'io Mi farebbe piacere Se lo metto qua cade Gesù Ok Io ho finito Eh, ma Fai del tuo meglio Oh, però Cioè, non posso fare niente Non ne so fare se cosa Io non ho Mi dispiace Non so che Hai vinto E vince Ma dai, ma ho fatto Ma le hai vinte tutte Ti rendi conto che le hai vinte tu? Bene, ho fatto regare E vabbè Ok Facciamo una piccola danza Finché non mi dai punti Bene Direi che questo video Si può concludere qua Se il video ti è piaciuto Ricordati di lasciare un bel like Io ti lascerò dislike Perché non mi è piaciuto questo video Ricordi inoltre Di iscriverti al canale Attivare la campanella E di commentare qua sotto Qual è stata la tua parte Che ti è piaciuta di più E se hai voglia di vedere Altri gameplay Consigliami dei titoli O quello che vuoi Anche idee per video futuri Ti ricordo inoltre Che qua sotto in descrizione Trovi il link Per il mio profilo Instagram e Facebook Link qua sotto in descrizione Quindi E noi ci vediamo Ad un prossimo video Ciao Ciao